Il 5 ottobre è James Bond Global Day, poiché in tale data nel 1962 uscì Licenza di uccidere, il primo film della serie. Quest'anno quindi è il suo giubileo di diamante. Ed eccomi, diretto a Londra, per i festeggiamenti dei 60 anni del James Bond cinematografico. È sempre un piacere visitare la capitale inglese. E lo è ancora di più se per l'occasione sono stati organizzati diversi eventi riguardanti 007. Al British Film Institute, dal 30 settembre al 2 ottobre, si sono tenuti una conferenza coi produttori, vari incontri e documentari sugli stunt, gli effetti speciali e le musiche di 007, con molti ospiti, oltre ad alcune proiezioni di film. Ho appena acquistato i biglietti per la proiezione di stasera di Zona Pericolo e giusto per restare in tema, qui fuori c'è la macchina del film. Oltre all'Aston Martin V8, viste in Zona Pericolo, sono state esposte anche la piccola Nelly, ovvero l'autogiro utilizzato in Si vive solo due volte, l'Aston Martin DB10 di Spectre e non poteva mancare il modello più celebre, l'Aston Martin DB5, così come la vediamo nell'ultima pellicola No Time to Die. Ma non temete, tutti questi graffi sono in realtà adesivi applicati alla carrozzeria. Dentro al British Film Institute si può ingannare l'attesa delle proiezioni giocando con due flipper a tema 007. A celebrazione dei loro 60, 45 e 35 anni sono stati riproposti rispettivamente Licenze di uccidere, La spia che mi amava e Zona Pericolo, restaurati in 4K. Ho assistito a quest'ultimo, che è stato anche il primo film di 007 che abbia mai visto al cinema. Alla proiezione hanno partecipato gli attori Marian Dabo e Art Malik, che dopo un'interessante intervista introduttiva hanno guardato il film insieme a noi del pubblico. Mentre sullo schermo IMAX più grande del Regno Unito hanno riproposto gli ultimi 3 film della serie e mi sono rivisto più che volentieri l'ottimo Skyfall, di cui si è celebrato il decennale. Al termine di questo speciale weekend, il cinema viene chiuso per essere totalmente ristrutturato. Eccomi, stasera è il grande evento, tra poco ci sarà il concerto alla Royal Albert Hall, The Sound of 007, il suono di 007, prodotto da David Arnold, compositore di 5 colonne sonore di film di Bond, da Il domani non muore mai a Quantum of Solace. Ospiti speciali della serata, Shirley Bassey, grandissima e indimenticata cantante di ben 3 canzoni dei film 007, Goldfinger, Una cascata di diamanti e Moonraker. Altri ospiti speciali della serata saranno il compositore Hans Zimmer, autore dell'ultima colonna sonora No Time to Die, Lulu, la cantante di L'uomo dalla pistola d'oro, i Garbage, che hanno cantato The World Is Not Enough, e molti altri. Questa meravigliosa bomboniera rosa è la Royal Albert Hall, dove tra poco inizierà il concerto, che è sicuramente l'evento clou di tutti i festeggiamenti per i 60 anni di James Bond. Siamo nell'intervallo dello spettacolo. La prima metà è stata eccezionale. Il concerto è iniziato subito con Shirley Bassey, che ha cantato Diamonds Are Forever e Goldfinger. Durante la prima, il semplice ma efficace gioco di luce, proiettato dalla palla a specchi al centro della sala, ha creato l'effetto proprio di una cascata di diamanti tra il pubblico. Ovviamente sul Goldfinger ci sono invece l'effetto di luci dorate. Poi è arrivato David Arnold, che sul sintetizzatore ha suonato una Magic Silver.
Si sono alternate le canzoni più celebri, presentate dalla voce registrata di Judi Dench, a momenti orchestrali estratti dalle meravigliose colonne sonore dei film. Tra le canzoni ho particolarmente apprezzato The Man with the Golden Gun, cantata dalla interprete originale, Lulu, Skyfall e License to Kill, magnificamente reinterpretate da Emma Lindars e Ella Eyre, che tornerà più tardi per Nobody Does It Better. Tra i momenti orchestrali, Capsule in Space, da Si vive solo due volte, Boat Chase, da Vivi e lascia morire, la Thunderbolt Suite, incluso il tema di 007 di John Barry, e Bond 77. Dopo l'intervallo è intervenuto il paroliere Don Black e il concerto ripreso con la band dei Garbage che hanno rifatto la loro The World Is Not Enough. Da segnalare ancora le convincenti performance di Skin su Live and Let Die e Paloma Faith su GoldenEye, ma anche la sorprendente ed energica You Know My Name, cantata dallo stesso David Arnold. Lo spettacolo si è concluso col classico James Bond theme nell'arrangiamento di Casino Royale, riproposto anche come bis. Che dire, ci sono davvero poche parole per descrivere l'emozione e la bellezza di questo concerto. Un posto incredibile, un'acustica fantastica, delle performance indimenticabili. Vedere una serata da una volta nella vita, once in a lifetime. Mi trovo in Piccadilly Circus, altra gradita coincidenza, al London Pavilion c'è la mostra Bodywords, come ricorderete da Casino Royale. Il 5 ottobre è il Global James Bond Day, proprio perché il 5 ottobre del 1962, praticamente 60 anni fa, qui avvenne la premiere del primo film 007, Licenza di uccidere. È stata una settimana molto intensa. Già nei primi giorni ho incontrato appassionati da tutto il mondo, ma soprattutto mi sono unito al fantastico gruppo del James Bond Club Deutschland, con cui abbiamo partecipato ad alcuni tour organizzati da Brit Movie Tours e da A.J. Chowdhury, vero esperto e autore del libro Some Kind of Hero. Abbiamo anche trovato il tempo per cenare da Roots, il più antico ristorante di Londra, nonché location del film Spectre, e berci un Vesper cocktail al Duke's Bar del Duke's Hotel, preparato dal grande Alessandro Palazzi in persona. E naturalmente nel tempo libero ho vagabondato per la città, alla ricerca di location bondiane che a Londra abbondano veramente e che vedrete nei prossimi filmati insieme a qualche sorpresa. Quindi restate sintonizzati e come al solito a presto con nuove location bondiane.